Comando Fai Piano No, no, no It's a demonstration Allo Ooi, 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 ooi Chiama l'applauso, vai Ooi Un applauso, signori Ooi, ooi, ooi Ooi, ooi Un applauso a questo piccolo, grande guerriero Bravo, visto La medaglia Giustamente, come ogni match, merita una premiazione Aspetta Signori, un applauso Questa medaglia se l'è meritata tutta Applauso Grazie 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 Grazie